Musica Raga, mano a mano Aiuto Ce n'è uno La sinistra Nascosto in un corner L'ho ferito a morte Riprendiamo il drone Vedo a sinistra, attenzione Penso arriva qualcuno da Da l'edito Ah, quello che arriva qualcuno a destra è sicuro Infatti, eccolo C'è un altro Stanno rinesce tutti a destra, attenzione Date una mano al poraccio a sinistra Eh, l'hanno dridato, infatti E nessuno sa a sinistra Eh, lo so, ti ho visto, arriva solo Sto a 10 Quello c'ha lo schifo Ma vaffanculo Va a 15 È arrivato quello con l'insanity Drone d'assalto Alleato in arrivo Drone in mano alleata Drone consegnato Ce l'è accanto, zi Ah, niente Ti ho ucciso Ti giuro che se mi hanno uno da mid Comincio a smadonnare Se mi hanno uno da mid Sì, madonna Uno mid, uno mid Non so, ora viene Può di Questa a 10 Vai, ora ti amo io Magari Oh, guarda che ci sono i mezzi per farlo Anche una B Beto, beto te Io non ci riesco Drone riassegnato Ecco Porco Che cazzo che mi ha passato la palla Malati Un po' di uso Quanti scena Devi Ariano da mid Sì, sì, sì Sono passati Sono passati Uno l'ho preso mid Vai, sono morto Sono messi male Addosso Drone sotto controllo Destra Destra one shot Uno Allora, me l'ho uccisi De Ok Ok Vada Dai Sto quasi a 10 Dai, rega Mo ce la posso fare Non c'è Non c'è Non c'è Tanti punti Sì, sì Non Aspettiamo il tempo Così C'è C'è Il tempo Per fare Dai, dai Mo ce la posso fare Li devo slayare tutti Però Tipo quasi a 10 Sto Portiamo il drone Alla stazione Aplink Tiregli la palla in base loro Così questi vengono a PS Possono No, uno a sinistra Lo tagliala da e mezzo Non dato a middle Ma io non ne vedo manco uno Vedri Stanno dall'altra parte Sto penso che la bomba di a Sinistra e sinistra 2 Riprendiamo il drone Un è andato a destra Arriva 10 10 Ah, ma perché sono in 3 Madonna Uno sopra E in MAPS Uno Un è andato a 1 A 1 Andato a 1 A 1 Andato a 1 Partiamo un altro Andato a 1 Ma Non è andato a 2 Un'altra parte Un'altra parte Un'altra parte Dovremmo andare sulla sinistra Larghi sulla sinistra Per bloccargli gli spawn E' passato da destra Un'altra destra La casa di P Ok penso arrivano da sinistra E ora si Eh perchè si è tornati indietro Che quindi rinascono la si Eh ma non ce la farò mai A farli tutto sta kill Te manco troppo poco tempo Eh ma non li vedo Quanto sei a 20 Si Una volta che ce la puoi fare Sto correndo come un pazzo Per uccidere tutti Vai vai ce la fai Non facciamo le kill No no Sto correndo come un pazzo Raga 25 DNA E la tira Sì Finalmente Ce l'ho fatta Arriva lui E' caso Non parla Così Così si scatena Mamma mia Ho cominciato a correre Come un pazzo A sleghi a tutti Stavo fuori Stavo fuori In brown 10 punti Ah Sì Grazie a tutti